Dai che si vince! Dai che si vince! Ho vinto! Che c'è Angela? Giacomo lo spingi non conosci. Siamo da dieci anni ma io ti amo. A me? Sì! Ti amo! Ti amo! Ti amo! Non con qualcosa di iniziare, ma con qualcosa di più soft eh? Nessuno vuole iniziare con qualcosa di più soft. Dili qualcosa su! Dili qualcosa! Dili qualcosa! Grazie. Questo è uno scemo. Ma questo è uno stronzo. Proprio di questo ci si doveva innamorare. Ma questo è uno stronzo. Sono un gattino. Non lo fa, ma sono un gattino. Amore! Cosa stai facendo? Niente mamma, stavo solo parlando con una mia ragazza. Con una tua ragazza? Ma sei impazzito? Tu sei ancora una di... Di 40 anni! No, di 10... Mamma, 11 anni. Correggi! Era mia mamma. Invece io ti voglio dire che io ti amo tantissimo. Ripeti con l'ascoltà. Anch'io provo qualcosa per te. Anch'io provo qualcosa per te. Grazie. Ah! Che? Mi vuoi sposare? Certo! Ma che cosa sta succedendo? Che scelgo!